Buonasera, i nostri ospiti oggi nel nostro appuntamento quotidiano dedicato al Covid-19 sono tre sindacalisti che in questo periodo sicuramente sono stati alle prese con le tantissime problematiche della gente, del mondo del lavoro, ed Emanuele Piraino della CISL. Lo ringraziamo per aver accettato il nostro invito. Grazie Emanuele. Grazie a voi, una buona serata. Alfonso Buscemi, responsabile della CGIL di Agrigento, grazie Alfonso per aver accettato il nostro invito, e Gero Acquisto della UIL della provincia di Agrigento, anche lui lo ringraziamo per aver accettato il nostro invito. Allora, approfondiamo come si è vissuto questo mese e passa diciamo, di emergenza sanitaria, emergenza che abbiamo visto le persone restare a casa, ma nel contempo vivere anche le problematiche di un lavoro che non c'è, di un'attività che bene o male per tantissimi è stata bloccata. Ecco, iniziamo con Emanuele Piraino. Beh, sicuramente non possiamo dire di averlo passato nel migliore dei modi, o quantomeno siamo stati impegnati tutti quanti, credo, innanzitutto con la crisi delle aziende, perché le aziende hanno avuto grosse difficoltà, si sono ritrovate molto a chiedere la cassa integrazione, soprattutto quelle che non rientravano nella Teco, nel codice Ateco, e che quindi hanno dovuto chiudere non definitivamente, ma sicuramente chiedere la parentesi con la cassa integrazione guadagni ordinaria, fondo di solidarietà e così via. C'è da dire che ci ha colto, diciamo così, alquanto impreparati. Dobbiamo dire grazie, tra virgolette, in Sicilia soprattutto e anche quindi nel nostro territorio, alle misure governative che sono arrivate, diciamo così, prima ancora che nel nostro territorio fossero scoppiate quelle che poteva essere veramente un'epidemia di carattere pandemica come a livello mondiale. Certo è che questo ha portato sicuramente diciamo, ad un contagio ridotto, e tanto che si è visto, i nostri casi in Sicilia, nel nostro territorio, sono pochissimi, però sicuramente questo ci preoccupa tanto e ci fa guardare con molto sospetto per il futuro. Nel senso che abbiamo bisogno di un sistema, abbiamo bisogno di un sistema organizzato. Ad oggi in Sicilia, sinceramente, e anche quindi nel nostro territorio, non c'è un sistema che sfrutta, tra virgolette, le tecnologie, le nuove tecnologie. Si ha difficoltà nello scambio di informazioni da ente ospedaliero ad altro ente ospedaliero. E questo ci ha fatto vivere male con grande preoccupazione. Ripeto, il futuro ancora non è certo. Noi in Sicilia dobbiamo stare molto attenti, soprattutto ad un ritorno di fiamma, cioè quello che è successo al nord lo potremo avere noi al sud, quindi anche, diciamo così, la ripartenza deve essere in modo molto cauto e facendo un passo alla volta, cercando di ponderare bene ogni situazione, soprattutto nei luoghi di lavoro, nei punti di aggregazione. Niente deve essere lasciato a caso. Noi come sindacato continuiamo a vedere grande fame in genere. C'erano dei lavoratori, tra virgolette lavoratori, che purtroppo c'è il nero, c'è il sommerso, e quelli che sbarcavano in lunario con giornate, diciamo così, improvvisate, si sono ritrovati di colpo a non avere fonte di reddito, a non avere nemmeno il reddito di cittadinanza, e quindi a trovarsi con le spalle al muro. L'abbiamo visto in molti luoghi, anche nelle grosse città, dove le persone proprio si sono armati con dei bastoni per cercare di espugnare, di questo si trattava, i supermercati, e cercando di racchettare, diciamo, quello che si poteva racchettare proprio per vivere la giornata, per riuscirsi a nutrirsi. Questo ci dà un indicatore sociale grave della nostra terra, del nostro territorio,
che noi come sindacato, ma credo tutte e soprattutto le istituzioni che dovranno ascoltarci, non possono a cui non possono più girare le spalle, cioè deve essere attenzionata la nostra situazione, deve essere attenzionata la situazione dei lavoratori, deve essere attenzionata la situazione delle aziende. Le aziende hanno bisogno di aiuto, hanno bisogno di accesso al credito Bene, facilitato. bene. Per le aziende ne parleremo dopo. Ecco, vorrei dare la parola ad Alfonso. Alfonso, sei un po' con la testa a metà, se ti aggiusti un attimo. Ecco, Alfonso, allora la CGIL come sindacato come ha vissuto questo momento di isolamento, ma anche di grande emergenza e di preoccupazione? Manca la voce, Alfonso? Sì, mi sente adesso? Sì, ora va bene, ecco, vai. Dicevo di grande preoccupazione, se è vero, come è vero, che questa è una delle peggiori crisi che la storia ricordi. Si parla di una situazione, di un contesto ancora peggiore rispetto alla guerra mondiale, sia in termini di vittime rispetto anche a certe condizioni, a certe situazioni, parlo nel centro-nord dove è stato l'epicentro in Lombardia, ma anche alla nostra economia. Una situazione difficile perché non solo non si era ovviamente in condizione di prevedere questo tipo di problema, ma c'è stato persino anche una grande difficoltà a dare una pronta risposta a questo nemico che non si conosce. Ricordiamo tutti come alcuni hanno subito chiesto di chiudere completamente le aziende, chiudere i lockdown in tutte le direzioni, salvo poi all'indomani altri sollecitare l'apertura di quello che ancora non era neanche chiuso perché c'era la preoccupazione dell'economia. Sostanzialmente, per fortuna, si è messo subito mano ad arginare questo pericolo invisibile del contagio e quindi dal punto di vista sanitario si è un po' attutito quello che è stato il dramma del contagio. Io credo che noi dalle nostre parti siamo stati un po' miracolati perché noi come cartello sociale, CGIL, CISL, UIL e anche l'ufficio di pastorale sociale abbiamo più volte gridato dell'emergenza a cui andavamo incontro e abbiamo sollecitato subito l'ASPE a provvedere a mettere in campo alcuni adempimenti per non arrivare impreparati. Purtroppo sono arrivati a fine marzo, quindi con un mese e mezzo di ritardo nell'incominciare a insediarsi come comitato, a incominciare a dare delle disposizioni, spesso contraddittorie, perché si diceva di fare dei punti nei 4 ospedali di ricoveri Covid e poi grazie anche alle tante preoccupazioni che sono stati lanciati non solo dal cartello sociale ma poi anche dai medici, si è un po' preso atto che bisognava allargare i posti da destinare. Per quanto riguarda, è scoppiato per esempio un brutto focolaio all'ospedale di Sciacca e per fortuna non siamo stati investiti di quei numeri che nella Lombardia, nel Veneto, oggi nel Piemonte ci sono stati. Per quanto riguarda invece la situazione economica, credo che in queste prime settimane sia stata importante quella rete sociale, familiare, che ancora nel meridione per fortuna resiste, nelle nostre famiglie, perché è chiaro che dopo 20 anni di crisi economica, noi veniamo da una lunga crisi che parte nel 2008 e quindi a fatica si stava cercando di comprendere come le famiglie reggere ancora il peso di quella crisi, minimo per appunto avere un minimo di dignità nella vita sociale. E poi tante di queste famiglie, tranne
quel ceto impiegatizio che per fortuna continua a percepire lo stipendio e pochi altri, poi c'è una grande mole di lavoratori e di famiglie che sono rimasti dall'oggi a domani senza reddito, ivi compreso tantissime partite IVA che dalle nostre parti ci sono. Quindi Bene, è ovvio che il grande disagio del... Se cerchiamo di essere un po' più concisi, possiamo parlare un po' tutti. Do la parola all'amico Gero Acquisto della Will per questa ultima riflessione su questo momento, come si è vissuto, per passare poi a un'analisi dei vari provvedimenti che lo Stato, la Regione ha preso e cercare anche di capire come si potrà andare avanti. Gero, a te la parola. Grazie direttore. Ebbene sì, noi siamo qua, come vedi io sono alla Will, ogni mattina quasi siamo venuti, sia io che i miei collaboratori, a lavorare, a far sì che il decreto Cura Italia venisse garantito, quindi le prestazioni che erano previste, che sono previste dal decreto in prima battuta, quale il bonus Covid-19 venisse garantito a chi doveva farne richiesta. Abbiamo lavorato, quindi non ho mandato in quarantena gli operatori, ma abbiamo fatto un lavoro mettendo in sicurezza prima i nostri operatori e anche l'utenza che non poteva uscire da casa, ma abbiamo messo a disposizione un numero verde e ogni sede comunale ha messo a disposizione il proprio numero di cellulare per essere contattati e per poter garantire a quei 5.000 lavoratori, 5.000 richiedenti che si sono rivolti alla Will per fare richiesta del bonus del Covid-19. Quindi siamo stati attenti e attivi a far sì che le prime misure di intervento da parte del governo nazionale potessero essere fruibili, tant'è vero che i nostri operatori, ma lo hanno fatto pure gli amici, i collaboratori, gli amici della CISL, le compagne della CGL, hanno fatto sì che quei lavoratori che ne hanno fatto richiesta già dal 15 di aprile hanno percepito le famose 600 euro. Quindi abbiamo creato le condizioni da un lato di metterci in sicurezza, quindi non ricevendo il pubblico all'interno delle nostre strutture, però abbiamo garantito il servizio. E parallelamente, quindi contestualmente alla richiesta del bonus, abbiamo attivato, e lo abbiamo fatto CGL, CISL e Will, i nostri uffici vertenze in modo da utilizzare anche lo strumento cassa integrazione, perché come tu ben sai, caro direttore, gli accordi venivano fatti con CGL, CISL e Will. E personalmente come organizzazione abbiamo firmato oltre 18.000 cassa integrazione, significa 18.000 lavoratori che sono in cassa integrazione. Questo è il segnale di una grande emergenza, di un grande malessere che si è registrato anche in provincia di Agrigento, e quindi il ricorso alla cassa integrazione è stato necessario, è stato utile. Ad oggi non è stata pagata la cassa integrazione, l'INPS ci dava come data di erogazione delle spettanze ai lavoratori entro la fine di aprile. Aspetteremo, stiamo cercando di pressare, però anche lì stiamo cercando di dare sostegno ai lavoratori, ai cittadini, ai pensionati e ai disoccupati. Emanuele, sì, prego, concludi. No, dico, è stato un grande lavoro, ripeto, in una fase dove non si conoscevano bene quali potevano essere le dinamiche che poteva prendere l'emergenza anche nel nostro meridione, nella nostra Sicilia. Lo diceva bene Alfonso prima di me, gli aspetti sanitari abbiamo affrontato come cartello sociale, perché eravamo preoccupati che quello che stava per fare l'ASP era un tantino che disattendeva le indicazioni da parte del ministro Speranza o da chi aveva avuto già esperienza al nord con tale emergenza, e siamo intervenuti anche sul versante quindi sanitario, cercando di far capire chi ha il governo da quel punto di vista che la scelta di fare un centro Covid all'interno di un ospedale monoblocco era una scelta errata. Quindi ripeto, questa esperienza di un mese e mezzo è stata molto intensa da un lato
e dall'altro lato dovevamo tutelare la nostra salute e quella degli altri. Bene, Emanuele, ti chiamo in causa. Le misure secondo te del governo potevano essere migliorative? Siete soddisfatti o no? Ecco, brevemente un consuntivo di ciò che sono state le disposizioni di norma nei due decreti Conte. Non c'è audio, Emanuele. Non c'è l'audio. Ecco, Vai. avevo spento il microfono precedentemente rispetto ai colleghi che parlavano. Dicevo, diciamo così, personalmente non sono contento, ma penso che non lo siamo un po' nessuno. Forse le misure sono state ridotte rispetto a quello che è stato il dramma. Però in tutta sincerità, sempre personalmente non mi sento manco di criticare nessuno, perché è stata una situazione, come poco fa ha detto proprio Alfonso, diciamo unica negli ultimi anni, diciamo così, almeno l'ultima pandemia del genere, io personalmente non ero nemmeno nato, non so se i miei colleghi, ma risaliamo al 1918 e quindi credo che ci ha colti tutti alquanto diciamo alla sprovvista. Sinceramente io desidero guardare un po' al futuro, quello che dobbiamo fare, diciamo così, per cercare di rialzarci dalla caduta, perché a cadere è facile, a rialzarci purtroppo è molto più difficile. Io credo che bisogna chiamare tutti, diciamo così, alla propria responsabilità e insieme cercare di mettere in atto un'azione programmatica che possa realmente guardare a 360 gradi e vedere tutti i ceti sociali e tutte, diciamo così, le attività che insistono nel territorio, escluso nessuno, perché lasciare qualcuno indietro significherebbe indebolire la catena, e quando un anello della catena è debole tende a strapparsi e quindi poi ne risente tutta la catena, quindi tutta la filiera. Il modello cartello sociale credo che debba essere un modello che ha funzionato e che deve essere, diciamo, ancora pubblicizzato ancora di più, dove là all'interno del cartello sociale abbiamo visto qualche mese fa c'erano i sindacati, c'era la pastorale sociale, c'erano tutti i sindaci, c'erano le organizzazioni datoriali, manco se l'avessimo saputo, diciamo così, a quel tempo. Questo per dire e per far capire che tutti insieme si può veramente realizzare qualche cosa, tutti insieme possiamo essere utili l'un per l'altro. È molto importante questo, soprattutto fare sistema con le autorità preposte, fare sistema con le istituzioni, fare sistema con i sindacati, fare sistema con le imprese. Ricordiamo che la nostra Repubblica è basata sul lavoro, è fondata sul lavoro, e se non ci sono datori di lavoro, se non c'è lavoro non ci sono nemmeno i lavoratori, e di questo noi dobbiamo essere coscienti, dobbiamo avere coscienza. Dobbiamo mettere in campo scienza e coscienza. Sì, chiediamo alle autorità, chiediamo alle istituzioni aiuti. Io sono un po' contrario agli aiuti a pioggia in modo incondizionato. Devono avere delle condizioni, devono avere dei controlli, debbono essere, diciamo così, elargiti da buon padre di famiglia, come noi in ogni famiglia agiamo, come noi in ogni famiglia amministriamo. Questo è molto importante, se vogliamo che la società sia parte della nostra famiglia, sia la nostra famiglia. Alfonso, scusa, oggi è arrivata un comunicato stampa da parte del cartello sociale intorno all'ora di pranzo. È arrivato questo comunicato abbastanza, diciamo, interessante, dove fate delle denunce ben precise, in particolare su queste emergenze e sulla fragilità del nostro territorio. Ecco, com'è che si potrà andare avanti? Si deve andare avanti prendendo coscienza di queste fragilità e ponendo rimedio. Faccio un esempio banale. Noi nella nostra provincia quasi mensilmente abbiamo purtroppo registrato scioperi per rivendicare il diritto al pagamento puntuale degli stipendi dei netturbini. Va da sé che oggi questa tariffa
ambientale va sospesa per tutte quelle famiglie che d'un colpo hanno perso il reddito, va sospesa per quelle aziende che hanno chiuso battenti ormai da 2 mesi. Detto questo, è anche vero però che noi al dramma, di cui ci arrivo dopo, del mancato reddito di tanti lavoratori e tante imprese, non possiamo rischiare di aggiungere anche il dramma che i municipi, non potendo più riscuotere, perché si va verso quella direzione, questa tassa, si ritroverebbero a non poter pagare anche questi lavoratori che continuano a lavorare. Quindi noi abbiamo voluto lanciare un allarme, questo è solo l'esempio per dire stiamo attenti. Noi abbiamo chiesto un incontro in prefettura per spiegare come il governo regionale da questo punto di vista deve porre rimedi, perché molti comuni non saranno in grado di pagare gli stipendi alle aziende e quindi la responsabilità sarà dei netturbini quando ancora una volta affamati perché non prenderanno lo stipendio. E aggiungo che senso ha sentire alcune proposte, la tassa sui rifiuti non si deve pagare, fermi, non la devono pagare tutti quelli che non hanno lavorato. Io continuo a lavorare, a percepire il mio stipendio, io voglio pagare la tassa sui rifiuti, perché deve essere finalizzata al pagamento di quei lavoratori. La Regione Sicilia fa tanti annunci e pochi fatti. Noi abbiamo centinaia di migliaia di categorie di lavoratori che non sono stati tutelati, salvaguardati da nessuna delle misure in atto prese in questi giorni, né dal governo nazionale né da quello regionale. Tanti lavoratori non sono stati contemplati né nella cassa integrazione né nella cassa integrazione in deroga, né tantomeno nel FIS. Per cui a questi lavoratori che hanno perso il posto di lavoro va dato un riconoscimento. E il governo regionale si deve convincere che i soldi non ci vogliono fra 6 mesi, ci vogliono fra 6 ore, 6 giorni, se vogliamo davvero voler esagerare. Se loro mettono lo stanziamento come stanziamento le risorse presenti nelle misure della Unione Europea, con tutto quello che significa in termini di farraginosità, in termini di temporalità, significa che questi soldi non saranno disponibili da qui a un anno. Ecco perché abbiamo con CISL e Will e l'ufficio di pastorale voluto lanciare questo allarme per dire non scherziamo sul fuoco. Voglio ricordare infine che una nota della prefettura chiede di segnalare, di stare attenti a focolai di grande difficoltà, sapendo bene la prefettura che i primi a dover dare una risposta a questi drammi sociali economici saranno sicuramente le organizzazioni criminose, le organizzazioni di usurai. Ecco perché bisogna intervenire immediatamente con il sostegno e denaro liquido alle famiglie, ai lavoratori, ma soprattutto alle imprese che rischiano di vedersi rubare le aziende dagli strozzini. Gero, ieri ho sentito una intervista del tuo responsabile Barone, mi pare che si chiama Claudio se non ricordo male, sì, dove diceva addirittura che di aumentare la cassa integrazione dall'80 al 100% e si rivolgeva, diciamo, al governo, all'INPS, addirittura di abbonare anche gli oneri sociali verso le aziende affinché a pagare non siano sempre solo i lavoratori. Certamente, allora lo diceva bene Claudio Barone, perché le misure che ha adottato il governo nazionale con il decreto Cura Italia sono una prima manovra per cercare di tamponare quella che era l'emorragia, l'emergenza. Però lo diceva bene Alfonso, ora la situazione sta degenerando, quindi nonostante quei numeri che vi davo prima io, ad esempio in provincia di Agrigento, se già oltre 18.000 lavoratori sono in cassa integrazione e quindi già i nostri stipendi erano bassi, il fatto stesso che in cassa integrazione il lavoratore viene a perdere un pezzo di salario che nessuno poi andrebbe ad integrare. Quindi noi ci facciamo carico proprio di quel pezzo di salario che viene a perdere il lavoratore per cercare di incrementarlo.
Noi ci rivolgiamo e ci siamo rivolti già diverse volte al governo regionale per cercare di trovare altre risorse da mettere a disposizione non solo per i lavoratori, per i disoccupati, per i pensionati, per coloro che in questo momento, superati già oltre 45 giorni di quarantena, vivono in uno stato di grande emergenza economica. Quindi dobbiamo proprio trovare le soluzioni giuste per evitare proprio quelle cose, quei campanelli d'allarme che tra le altre cose tutte le prefetture, il sindacato che vive il quotidiano e che vive tra queste problematiche viviamo, e quindi individuiamo questi problemi e cerchiamo di coinvolgere sia il governo. Leggevo poco fa che Conte sta lavorando al decreto di aprile, nella speranza che non passi aprile. A quanto pare non si riesce a trovare una quadra. Avevano individuato un decreto che poteva prevedere delle risorse di oltre 50 miliardi. Ancora non si riesce a trovare la quadra in Parlamento e si pensa che da qui a una settimana si possa realizzare anche il secondo decreto di aiuto alla popolazione italiana, e quindi staremo lì a vedere. I dati comunque ci fanno pensare che molte attività che oggi vivono uno stato di grande sofferenza, se non vengono aiutate queste attività non possono tornare ad aprire e quindi a svolgere la loro quotidiana attività. Ok. Abbiamo perso momentaneamente Emanuele, ha avuto un problema di disconnessione, ma lo aspettiamo a questa discussione. Allora, Alfonso, un grido di allarme è stato lanciato in particolare dalla Confcommercio: 500.000 aziende e imprese in rischio con 300.000 posti di lavoro. Ecco, questo è quello che è il futuro che tanti immaginano, ma come si potrà affermare questo futuro? La fase 2 del riavvio sarà sicuramente particolarmente impegnativa e pesante, no? Anzi, molte aziende stanno già dicendo che non ce la fanno e rischiano di chiudere. Quindi, diciamo, alla pandemia diciamo, del Covid ci sarà anche una pandemia economica, insomma, non si muore solo di Covid, ma anche di economia. Purtroppo sì, ci sono dati precisi, ahimè, dati precisi che ci indicano che tante aziende non ce la faranno ad aprire. Soprattutto non ha senso davvero pensare di aprire oggi le aziende, alcune aziende, se i cittadini ancora devono rispettare il divieto di uscita. Oggi, mentre parliamo, sappiamo che si esce solo per andare dal medico, qualcuno per andare a lavorare e qualche caso particolare. Quindi queste aziende, soprattutto dalle nostre parti, il commercio, il turismo, se aprono la saracinesca avranno un problema in più perché loro sono lì, ma non ci sarà il cittadino che possa andare lì. E allora davvero si perde la pazienza a sentire alcune polemiche sulle messi sì, messi no. La Comunità Europea ci mette diverse decine di miliardi sul tavolo per andare a distribuirli ai nostri amici, alle nostre aziende stucchevoli, ancora senza dire qualche cosa che noi non li vogliamo. Bene, l'alternativa quale sarebbe? Quello che lo Stato italiano emette ancora titoli propri con tassi di interesse che sono per noi, il paese Italia, visto il grande indebitamento, insopportabili. Allora perché non prendere subito quei soldi della Comunità Europea, che certamente non ha vincoli, non mettono vincoli capestro dove ci fanno perdere l'autonomia di nazione, e che non ci sono tassi di interesse di quella portata qualora invece lo Stato italiano emette BTP o obbligazioni o comunque titoli a propria garanzia. E allora bisogna anche lì la politica nazionale fare presto, spingere verso la Comunità Europea, perché vedete la Comunità Europea fa il loro mestiere. Ci sono i paesi del nord che sono come dire
a darci grandi risorse, ma noi facciamo la figura dei pirla nella misura in cui come paese ci presentiamo con 5 partiti, uno contro l'altro, e magari all'interno dello stesso partito si vota in maniera opposta. Qui bisogna avere davvero, lo ha detto il Papa, io non ho mai citato le parole del Papa, oggi lo faccio volentieri, qui il bene primario è quello del paese Italia. Ci sarà un tempo per parlare bene e portare acqua al proprio mulino del proprio partito. Oggi dobbiamo mettere queste aziende nelle condizioni di avere risorse fresche subito. Il prestito delle banche va concesso immediatamente e senza lacci e lacciuoli e senza queste per capire quali sono i requisiti per poter accedere al credito in banca. Stiamo parlando di poche migliaia di euro, quindi lo Stato deve dire alla banca, a tutti coloro che dimostrano di avere un'attività commerciale chiusa, imprenditoriale chiusa a seguito del Covid-19, tu gli devi garantire 25.000 euro e via. Quale percentuale? Quale il 25% del fatturato? Qui c'è un'economia ormai che non esiste, lo capiamo tutti. Allora la politica a tutti i livelli deve avere il coraggio di metterci i quattrini e aspettare tempi migliori per programmare altro. Emanuele, allora ci sei? Pronto? L'audio? Eccomi. Allora, si parlava di questa crisi di posti di lavoro da parte dei Confcommercio, insomma CNA, un po' tutti sono fortemente preoccupati della ripresa. Ecco, lei come la vede? Ma c'è il motivo, esiste. Il problema c'è e va sicuramente affrontato, e va affrontato sicuramente di petto e non di pancia. L'ho detto poc'anzi, va usata scienza e coscienza, va messo in campo l'intelligenza di tutti, diciamo così, ma soprattutto, ecco, poc'anzi, poco prima di me diceva Alfonso, l'accesso al credito deve essere dato in modo giusto, deve essere dato in modo coordinato, deve essere dato in modo che un'impresa possa prendere il respiro in un momento che è stata, diciamo così, messa con le spalle al muro. Nel nostro territorio il turismo dovrebbe essere quella fonte di guadagno, quell'economia dovrebbe essere veramente propulsiva per il nostro territorio. Qua è stato messo alle corde, è stato messo all'angolo, e non so nemmeno quando si potrà riprendere, perché stiamo parlando di alberghi, stiamo parlando di strutture ricettive e ancora stiamo parlando che, seppur si pensa che dal 4 di maggio dovremo, diciamo così, ritornare, dovremo iniziare a tornare verso la normalità, ma l'incognita che tutti abbiamo, che significa normalità? Significherà continuare a mantenere la giusta distanza sociale, significherà continuare a camminare con le mascherine, perché il contagio è dietro l'angolo e ancora tutt'oggi il vaccino, purtroppo, nonostante le industrie farmaceutiche stanno facendo, diciamo così, una corsa, diciamo così, con i test e così via, ma ancora il vaccino, prima che venga veramente testato sull'uomo, si parla di settembre-ottobre. E quindi significa che il turismo, nel nostro caso, nel nostro territorio, che evoluzione potrà avere con questa paura e con queste caratteristiche? Dal turismo poi passiamo al settore primario, l'agricoltura, tutto ciò, non si trovavano molti agricoltori, anche allevatori, non trovano personale che vada a lavorare con loro e che li aiuti nella raccolta, nel gestire il bestiame. Il secondario, diciamo così, le imprese, chi faceva manifatturiero, molti di loro hanno dovuto chiudere, molti di loro facevano prodotti per un mercato che attualmente il mercato è chiuso, perché ricordiamoci che a livello italiano sono state chiuse molte esportazioni come pure molte importazioni.
Molte aziende, nonostante sono rimaste in funzione, parlo delle chimiche, delle aziende chimiche di base, delle aziende farmaceutiche, della filiera alimentare, sì, potevano rimanere in funzione, ma a quale condizione? Sappiamo perfettamente che con l'importazione delle materie prime abbiamo avuto delle grosse difficoltà. Non si riescono a reperire le materie prime sul mercato, molti fornitori non ce li vogliono più vendere per il semplice motivo che non c'è qualcuno che li va a consegnare. I corrieri, spesso in alcune zone, addirittura Padova stiamo parlando, non vanno né a consegnare nemmeno a prelevare. Quindi c'è una situazione realmente inverosimile, surreale, oserei dire, che non fa presagire dei buoni momenti da qua. Anche dopo il 4 maggio si cercherà di tornare verso la normalità, ma qual è questa normalità? Ecco perché bisogna veramente una cabina di regia, un organo delle persone, delle menti che siano messe veramente tutte assieme per i vari settori di appartenenza, dove ognuno di loro possa scambiare quella che è la propria esperienza e cercare di fare il bene l'uno dell'altro. La nostra situazione è drammatica, poi soprattutto noi in Sicilia, è inutile che lo diciamo, nel nostro territorio siamo stati per molti anni fanalino di coda, lo siamo. E quando diciamo che ormai il sistema ordinario non può più essere messo in pratica, ma cerchiamo un sistema straordinario, anche commissariale soprattutto, e lo si è visto con il ponte di Genova. Faccio sempre questo esempio: il ponte di Genova in 2 anni è stato ricostruito, e allora, siccome noi siamo anni addietro, siamo decenni addietro rispetto alla restante parte d'Italia e non ci vogliamo paragonare con la restante parte d'Europa, del mondo, ecco, serve ormai, non amo fare premura, ma siamo in una corsa che rischiamo di cadere nuovamente. E allora abbiamo bisogno di fatti, abbiamo bisogno di regole certe, abbiamo bisogno di azioni concrete che ci aiutino in una corsa ad inseguire quello che è il target, il livello della restante parte d'Italia e della restante parte d'Europa. Bene, io vi ringrazio, abbiamo fatto tante analisi, avviamoci alla parte conclusiva di questa nostra discussione. In 2 mesi, Gero, l'Italia è cambiata, il mondo è cambiato, no? Perché abbiamo visto che la scuola, chi poteva immaginare che i ragazzi non andavano a scuola, eppure stanno facendo lo stesso, chiaramente in maniera parziale, però ecco, l'impegno c'è ed è importante, di tutte le maestre, le insegnanti, con i computer, con i cellulari, insomma via internet, hanno continuato a fare scuola. I posti di lavoro del settore pubblico, chi poteva mai pensare allo smart working negli uffici, no? Gli impiegati tutti abituati ad andare in ufficio, eppure diciamo questi 2 mesi hanno un po' rivoluzionato tutto il nostro agire. Cosa si potrà prendere di buono per il futuro da tutta questa esperienza? Gero e poi anche gli altri colleghi. L'audio, Gero, l'audio. Abbiamo rivoluzionato il nostro modo di essere, giusto? La nostra quotidianità. Allora, qualcuno sostiene che non ritorneremo più come prima. Bene, direttore, qua c'è un grande problema e per questo non ho ancora preso posizioni rispetto a tutta questa emergenza, perché se già il mondo scientifico, parliamo di medici che stanno affrontando questa emergenza, che non hanno una condivisione di pensiero rispetto all'evoluzione o come affrontarla questa emergenza. Basta seguire i media o guardarsi qualche trasmissione la sera e tu da un canale all'altro c'è chi sostiene che questa è una influenza che comunque ha fatto il suo danno, ma che comunque passerà. Passi nell'altro canale, c'è chi dice che dobbiamo convivere con questo nuovo virus. Vai in un altro canale, c'è un altro medico, quindi non è solo il politico che possibilmente non ha le conoscenze, quindi parliamo di professionisti, di medici, di esperti che cambiano, non hanno una condivisione di approccio all'emergenza coronavirus. Altri ti dicono
che possibilmente noi non faremo più quello che facevamo prima, e quindi sia la nostra quotidianità nei normali gesti, sia nei luoghi di lavoro. Tu parlavi le scuole, c'è chi dice che allora, qualcuno sosteneva che a scuola si doveva tornare a fine maggio, qualcuno sosteneva che bisogna ritornare a settembre, si tornerà a scuola in modo normale, c'è chi sostiene che a scuola si tornerà a marzo del 2021, quindi c'è tanta confusione. Quindi fare una previsione rispetto a queste dinamiche mi è abbastanza difficile. Però una cosa la voglio dire: noi ci abbiamo verso un'ipotetica fase 2, una fase 2 che dovrebbe prevedere un ritorno, non dico alla normalità, ma un ritorno ad uscire fuori casa, un ritorno possibilmente alla riapertura di molte attività, un ritorno alla vita quasi quella che facevamo prima. Però mi ha colpito l'altra sera, ad esempio dal punto di vista economico, quindi dal punto di vista delle aziende, quello che stanno mettendo in campo alcune aziende che comunque le risorse economiche ce l'hanno. La Ferrari, ad esempio, lo stabilimento della Ferrari ha già fatto diversi milioni di investimenti per prevenire il contagio all'interno del proprio posto, luogo di lavoro, e hanno già investito diversi milioni di euro per far sì che chi lavora in Ferrari lavori in sicurezza. E allora dico io, e vado all'analisi che hanno fatto anche i miei colleghi, in un sistema così sofferente come quello meridionale, dove le aziende sono in grandissima difficoltà, dove avviarsi verso la fase 2, ad esempio parliamo di ristorazione, di settore del turismo, settore anche industriale, se riaprire rispetto a almeno 45 giorni di quarantena, quindi di chiusura, dovrà comportare per l'azienda un costo imponente e un investimento deciso per mettere in sicurezza rispetto a possibilmente a qualche decreto che poi detterà le regole e che chiederà ai datori di lavoro di mettere in sicurezza le proprie aziende per evitare il contagio. Io vorrei capire queste risorse chi le dovrà mettere, perché le aziende già sono in difficoltà, i lavoratori sono in cassa integrazione, perdono pezzo di salario, quindi la situazione è come il cane che si morde la coda. E allora, arrivato a questo punto, sarebbe decisione saggia e giusta che il governo nazionale, di concerto con le regioni e con l'Europa, metta in campo delle risorse per far sì che il ritorno alla fase 2, cioè il ritorno alla normalità, o quantomeno all'ipotetica normalità, per quanto riguarda sia la mobilità delle persone, sia per quanto riguarda la riattivazione di tutte le attività commerciali e lavorative, bisogna mettere delle risorse a disposizione per far sì che chi deve riprendere comunque non si trovi spiazzato e quindi non sia costretto a chiudere. Io sono sempre stato dell'avviso, lo dico come sindacalista. Alla conclusione, Gero, gentilmente. La conclusione, sì, concludo. Sono stato sempre convinto che io sono un sindacalista e ho sempre difeso i lavoratori, però sappiamo che i lavoratori non esistono se non ci sono le aziende, e quelle aziende vanno tutelate, perché tutelando le aziende sicuramente facciamo un bene per i lavoratori. Alfonso, allora, da questa esperienza che ha un po' rivoluzionato il mondo del lavoro, questo era il senso della mia domanda, evoluzioni, cioè rivoluzioni che mai 2 mesi fa avremmo potuto pensare. Ecco, abbiamo visto che oggi addirittura i petrolieri pagano chi si prende il petrolio perché non possono fermare le pompe, quindi il mondo, diciamo, in questi 2 mesi forse è cambiato, forse più che 50-100 anni. Da cosa si può prendere di positivo per andare avanti, in particolare per il nostro territorio, che ricordiamolo a chi sta a Roma, siamo ultimi in tutto. Beh, certamente l'esempio lampante è quello che significa sfruttare la rete, internet.
ha citato la scuola. Un grande applauso a questi insegnanti tutti per quello che stanno facendo, perché lavorare da casa significa spesso aver raddoppiato le ore di lavoro che mettono a disposizione dei nostri ragazzi. Faccio l'esempio dei medici. Prescrivono una cura di 6 mesi e poi ogni 15 giorni il cittadino è costretto ad andare a fare file chilometriche e di ore negli studi medici per ritirare la banale ricetta di una medicina che è uguale per 6 mesi. Oggi quella banale ricetta con un click ce la mandano in farmacia e il cittadino si evita di perdere intere giornate lì. La pubblica amministrazione, anche qui la rivoluzione. Finalmente qualcuno possa... Smart working non è lasciare a casa il lavoratore a non fare niente, significa garantire un servizio in termini di qualità ancora migliore, perché si trova in una condizione di fare quel servizio con tranquillità, con serenità, con una rete disponibile, ed eliminiamo pezzi di burocrazia che fanno innervosire, che fanno perdere tempo a milioni e milioni di italiani. Su questo si potrebbe persino copiare l'INPS. Da Sciacca lavorano pratica al Trentino Alto Adige e viceversa. Quante trasmissioni il direttore ha fatto sul rispetto dell'ambiente, la natura e contro lo smog? Tutti questi lavoratori che potranno certamente essere nelle condizioni di dare un servizio alla pubblica collettività da casa, quanto petrolio faranno risparmiare, quanto inquinamento faranno risparmiare. E quindi anche, e finisco, anche rispetto alle maggiori criticità che questo meridione ha, che questa isola ha, che questa provincia ha, lì la pubblica amministrazione, i sindaci, i governi devono comprendere che non devono aspettare 4.000 cittadini agrigentini che, chiamati dal cartello sociale dei cittadini e dai sindaci, devono andare a manifestare perché un ponte dopo 7 anni di 4 metri ancora è fermo, perché un ponte sotto il bivio di Casteltermini dopo 7 anni ancora non capivano di chi era la responsabilità del progetto. Ci deve restare, dopo questa crisi, questa capacità di dover affrontare e risolvere immediatamente i problemi. Emanuele, allora tutto non sarà più come prima. Questi 2 mesi secondo me sono valsi decine e decine di anni in positivo, è giusto? Quindi qual è il suo pensiero per andare avanti e appropriarsi di questa esperienza e non dimenticarla? Chiaramente mi riferisco al mondo del lavoro, al mondo dell'impresa e in particolare alla grande solidarietà che il popolo italiano ha manifestato in questa occasione. Dimenticavo di fare un cenno, ma è importantissimo. La rete del sociale, della solidarietà è stata immensa in questo caso. Emanuele, a te le conclusioni di questa nostra intervista. Ma parto proprio dalla fine, dall'ultima, la solidarietà. Si è riscoperto un popolo. Si è riscoperta una nazione dove tutti abbiamo capito che non esiste il nord, il sud, il centro, ma esiste l'uomo italiano. Esiste una nazione che, per quanto potente possa essere dal punto di vista diciamo dell'esercito militare, ma è debole davanti a un'epidemia, è debole davanti a una pandemia. Tutto il mondo si è reso conto del genere, quindi grande solidarietà dal nord al sud. In questi giorni, proprio sui telegiornali, c'era un uomo del nord che era stato ricoverato perché non c'erano più posti al nord, era stato ricoverato qua in Sicilia e ringraziava la Sicilia perché qua gli avevano ridato la vita, qua l'avevano salvato. Questo deve essere il nostro comune denominatore per il futuro, la solidarietà, nord, sud, centro, dobbiamo essere l'uno con l'altro solidali, questo è uno. E 2 mesi un'esperienza, ma che questi 2 mesi ancora, devo essere sincero, continueranno, è un'esperienza da cui diciamo trarre un grande insegnamento l'uno per l'altro. Perché? Perché ha cambiato il nostro modo di vivere, ha cambiato il nostro modo di relazionarci. Abbiamo utilizzato
la nuova tecnologia, WhatsApp, Skype, Meet, Hangout, non più a volte solo per giocare o per farci le smorfie o per fare i teatrini, ma realmente per parlarci, per vederci in faccia, per contattare i nostri cari che altrimenti non avremmo potuti vedere per molti mesi, per settimane intere. Ma attenzione, attenzione a un qualcosa. Io amo tanto la tecnologia e dico che la nuova tecnologia deve essere alla base della nuova società, ma attenzione, deve essere di ausilio, di supporto all'uomo, non deve mai sostituire all'uomo. Io lo smart working l'ho sempre visto come un qualcosa di positivo negli anni, ma ad oggi ho paura perché vedo molti imprenditori che cominciano a pensare e a dire: ah, ma io riesco ad ottenere la stessa cosa mantenendo il lavoratore a casa, e quindi non mi serve più l'ufficio fisico, non mi serve più la sede direzionale, non mi serve. Allora attenzione, non perdiamo mai il contatto umano, non perdiamo mai il legame, l'essere colleghi, l'essere compagni di lavoro, non perdiamo mai, perché questo è il nostro valore aggiunto, al centro di tutta una nuova tecnologia, di tutto un modo di operare che può essere e che ci accompagnerà nei prossimi mesi e forse nei futuri anni ed andrà a migliorare, ma ci deve essere sempre ed esclusivamente l'uomo, il vero capitale umano, il vero valore aggiunto, perché all'intelligenza dell'uomo, all'intelligenza del lavoratore, all'intelligenza dell'imprenditore, all'intelligenza del padre, della madre, del figlio, non può essere mai sostituito alcun tipo di tecnologia. Una macchina, quindi l'uomo è sempre al centro, diciamo, dell'universo. Grazie Gero per il tuo contributo, grazie anche ad Alfonso, grazie anche a Emanuele, speriamo di rivederci di nuovo e di aggiornarci nella fase 2, sperando, diciamo, che anche il nostro lavoro abbia dato il suo contributo. Noi siamo una categoria che stiamo lavorando, ma il mio pensiero va anche a tutti i giornalisti che, nonostante, diciamo, il Covid, la pandemia, insomma le mascherine, continuiamo anche noi a lavorare e a dare il nostro contributo, anche se pochissime risorse sono state destinate purtroppo al settore dell'editoria, un settore che giorno dopo giorno vede purtroppo la chiusura di tanti posti di lavoro. Approfitto di questo mio spazio per dire anch'io la mia. Speriamo che il governo nazionale si ricordi che esiste anche un settore dell'editoria e che c'è tanta gente in questo momento che lavora anche senza pubblicità, perché i negozi sono chiusi e quindi a chi la dobbiamo fare la pubblicità? Ecco, questo è l'auspicio, che il governo Conti si ricordi anche che esiste l'editoria. Esistono le televisioni, esistono i giornali online, senza i quali, insomma, la nostra nazione sarebbe sicuramente più povera. Grazie Alfonso, grazie Emanuele e grazie a Gero, e ci rivediamo, speriamo, più avanti per raccontare qualcosa di positivo. Grazie e buona giornata. Arrivederci.